Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo. Come era nel principio, e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. Gesù, luce da luce, sole senza tramonto, tu rischiari le tenebre nella notte del mondo. In te, Santo Signore, noi cerchiamo il riposo dall'umana fatica al termine del giorno. Se i nostri occhi si chiudono, veia in te il nostro cuore. La tua mano protegga coloro che in te sperano. Difendi, o Salvatore, dalle insidie del male, i figli che eredenti, col tuo sangue prezioso. A te sia gloria o Cristo, nato da Maria Vergine, al Padre e dallo Spirito, nei secoli dei secoli. Amen. Antifona Alleluia, Alleluia, Alleluia Salmo 142 Signore, ascolta la mia preghiera, porgi l'orecchio la mia supplica. Tu che sei fedele e per la tua giustizia rispondimi. Non chiamare in giudizio il tuo servo, nessun vivente davanti a te è giusto. Il nemico mi perseguita, calpesta a terra la mia vita, Mi ha relegato nelle tenebre, come i morti da gran tempo. In me languisce il mio spirito, si agghiaccia il mio cuore. Ricordo i giorni antichi, ripenso a tutte le tue opere, Medito sui tuoi prodigi. A te protendo le mie mani, sono davanti a te come terra riarsa. Rispondimi presto, Signore, viene meno il mio spirito. Non nascondermi il tuo volto, perché non sia come chi scende nella fossa. Al mattino, fammi sentire la tua grazia, poiché in te confido. Fammi conoscere la strada da percorrere, perché a te si innalza l'anima mia. Salvami dai miei nemici, Signore, a te mi affido. Insegnami a compiere il tuo volere, perché tu sei il mio Dio. Il tuo spirito buono mi guida in terra piana. Per il tuo nome, Signore, fammi vivere. Liberami dall'angoscia per la tua giustizia. Glorie al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo. Come era nel principio, e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Antifona Alleluia, Alleluia, Alleluia Lettura breve Siate temperanti, il vostro nemico, il diavolo, come leone ruggente, va in giro, cercando chi divorare. Resistete gli saldi nella fede. Responsorio breve Signore, nelle tue mani affido il mio spirito. Alleluia, Alleluia Signore, nelle tue mani affido il mio spirito. Alleluia, Alleluia Cantico di Simeone Antifona Nella veglia salvaci, Signore Nel sonno non ci abbandonare Il cuore vegli con Cristo E il corpo riposi nella pace Alleluia Ora lascia, o Signore, che il tuo servo vada in pace, secondo la tua parola Perché i miei occhi han visto la tua salvezza Preparata da te davanti a tutti i popoli Luce per illuminare le genti E gloria del tuo popolo, Israele Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio E ora è sempre nei secoli dei secoli Amen Nella veglia salvaci, Signore Nel sonno non ci abbandonare Il cuore vegli con Cristo E il corpo riposi nella pace Alleluia Preghiamo Illumina questa notte, o Signore Perché dopo un sonno tranquillo Ci risvegliamo alla luce del nuovo giorno Per camminare lieti nel tuo nome Per Cristo nostro Signore Amen Il Signore ci conceda una notte serena e un riposo tranquillo Amen Antifona della Beata Vergine Maria Regina dei Cieli, rallegrati Alleluia Cristo, che hai portato nel grembo Alleluia È risorto come aveva promesso Alleluia Prega il Signore per noi Alleluia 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 Grazie a tutti.